un'esperienza spirituale davanti al Signore e quando volevo prostrarmi per adorarlo mi sono subito trovato sdraiato, faccia contro terra, con una forza che mi spingeva sulla terra e non potevo alzarmi. Facevo di tutto per rialzarmi, ma non riuscivo. Potevo muovere solo la testa e vedere i piedi del Signore. E ho iniziato a meditare durante la settimana e ho capito l'atteggiamento che Dio aspetta di noi quando diciamo che adoriamo deve essere così. Quando ho cercato il significato di prostrarsi, ho trovato due possibilità: essere inginocchiato ma faccia contro terra, o essere sdraiato e si prostra davanti a qualcuno che è superiore, divino. E quella è l'esperienza che ho avuto. E a questo momento vogliamo adorare il Signore. Quando vogliamo farlo, non dobbiamo guardare al vicino, non dobbiamo guardare a cosa penseranno gli altri. Siamo davanti al Signore e Lui solo è degno. Alleluia.
Receive all the glory. Receive honor. Oh Jesus, receive. Receive all the glory. Receive honor. Receive. All the glory. Receive honor. Alléluia, adoriamo il Signore. Voici les dieux, Seigneur, de recevoir la louange, l'adoration. Nous rendons honneur et gloire à toi, majesté. Gloire à toi, Seigneur Jésus. Tu es digne d'adoration. Nous le sommes dignes de ce à toi la gloire, à toi l'honneur. Celui qui a vaincu la mort, celui qui a vaincu le pouvoir. Alléluia, Seigneur. Gloire à toi, Seigneur. Tu es ça, Seigneur. Dans les cieux, sur la terre, tu es ça. Dans les cieux, sur la terre, il n'y a point comparé, Jésus. Il n'y a point comparé, Seigneur. Il n'y a point ton semblable, Seigneur. L'alpha et l'oméga, c'est toi, Jésus. Le commencement et la fin, c'est toi, Jésus. Le premier et le dernier, c'est toi, Seigneur. C'est ton nom, Jésus. Créateur du ciel et de la terre. Créateur du ciel et de la terre, Seigneur, tu es saint. Tu es saint. Reçois l'honneur et la gloire, Seigneur. Reçois la louange. Reçois la puissance. Seigneur Jésus. Il n'y a point ton semblable, Jésus. Tu es Seigneur. Tu es le Seigneur des Seigneurs. Tu es le roi des rois. Alléluia. Alléluia à toi, Seigneur. Le Tout-Puissant. Tu es le seul qui est digne. Alléluia. Le seul. Celui qui donne la vie. Celui qui donne la joie. Celui qui donne la paix. Alléluia. Hallelujah.
Alleluia. Dio sia lodato per la sua presenza, per l'ispirazione, per la visitazione che hai fatto ai suoi servi, i cantori Herman. Che Dio ci aiuti a avere l'attitudine perfetta, ottimale davanti a Lui.